Buonasera a tutti voi. Oggi è il 27 ottobre 2023. Io sono finalmente arrivata a casa ed ero impaziente di arrivare, di fermarmi per raccontarvi un po'. È stata una giornata lunghissima, sveglia alle 4, ma non perché ho suonato la sveglia, perché mi sono alzata io, avevo veramente tanto lavoro da sbrogliare, sono uscita di casa alle 7 e poi finito di lavorare mi sono recata là su in alto in montagna. Quindi adesso che sono le 8:30 sono, come dire, esausta, anche se non si direbbe, vero? Ma tra poco darò appuntamento a 2 spaghettini con un bello vaghe e bagna e mi rinfocillerò per bene. Non sono uscita a digiuno, anche se ho saltato la merenda, il pranzo, la merenda del pomeriggio. Alle 6:30 del mattino avevo già bevuto un bicchier d'acqua come d'abitudine, mangiato non mi ricordo quanti mandarini, una belga, 2 gelati e 250 grammi di insalata di mare con 2 bellas vitas de bani. Quindi guardate, quando si parte bene la mattina poi si è già a metà dell'opera. Vi voglio raccontare un po' di questo bellissimo giorno. Siete curiosi? Allora io, Benica di Gonto. Questo pomeriggio mi sono recata su, là in alto dove la montagna produce, a Desolo. Ad attendermi c'era il maestro Montanaro nella mia scuola, rappresentato in una bellissima immagine mentre si trova nella sua scuola con i suoi allievi, perché lo sapete, Antioco Casula, noto Montanaro, uno dei più grandi poeti in assoluto della Sardegna, è stato un maestro. Lì c'erano tutte le mie colleghe che mi aspettavano perché ho dovuto perdere 2 lezioni causa febbre. Non sono mai mancata dal lavoro, però quello era un extra che richiedeva un impegno di energie che non possedevo. E quindi sono stata felicissima oggi di trascorrere il pomeriggio con loro, nei limiti del possibile, perché la mia attività lavorativa ha richiesto un ulteriore sforzo. Mi sono dovuta spostare per seguire una riunione, però prima di arrivare a Desolo ho, come dire, ammirato tante persone che stavano lavorando nelle strade di Arezzo, stanno allestendo tutto perché tra qualche giorno ci sarà la sagra delle castagne e delle noccioline, banchi bellissimi, tutti cesellati, le strade tutte pulite, ordinate, tanti fiori, si vede che i preparativi vanno avanti, e così anche ad Esolo. Anche lì ci sarà una bellissima festa, io ci sono stata tante volte in entrambi i paesi e mi piace tantissimo partecipare a queste manifestazioni perché è possibile ammirare quelle peculiarità dei luoghi che non sono visibili durante il resto dell'anno. E perché no, se per il 1° novembre e in quei giorni prima e dopo potete anche un salto a Seui. Seui è il paesino che confina con Esterzili, il paesino che io ho nel cuore. Sapete che amo tantissimo sia il paese per le sue caratteristiche, sia i seuesi, ma anche loro amano me. Pensate che un anno ci sono andata con un mio amico e durante il viaggio del ritorno gli avevo chiesto: dai, io confesso che se te l'avessi raccontato io mi avresti pensato ma hai esagerato un po'. Guardate, è sempre così. Vi racconto di quell'esperienza, ma si sono ripetute negli anni. Ci avevano offerto non so quanti caffè, castagne, torroni, fregadori, come dire, una specie di focaccia con crocoriga, coni di fritto, chi più ne ha più ne metto, e meno male che non buffo, che no, adesso tornava ambriaga verdia. Questo per dirvi che i seuesi, a dispetto della loro fama, non sono dei tirchi, sono semplicemente dei bravissimi lavoratori, dei grandi risparmiatori che non buttano i loro soldi, ma quando incontrano qualcuno che li ama come me, ma io amo loro, allora non badano a spese e elogiano il loro ospite, e io sono stata felicissima e sono felicissima lo sono tutte le volte che ci vado, perché vado d'accordo quasi con tutti i seuesi, ma soprattutto con la maggior parte di loro ho dei bellissimi rapporti. Loro mi sono stati vicini sempre nella buona e nella cattiva sorte, per cui io per questi prossimi 3 giorni vi invito a visitare Seui
Arezzo ed Esulo. Vedrete, non ve ne pentirete. Un bacio e grazie per guardare i miei video. Ciao, a presto!